Musica Niente Niente neanche qui Accidenti Idem Non smettete di cercare Ci deve essere qualcosa da qualche parte Sono due ore che cerchiamo però E non smetteremo, chiaro? Da quando è qua ti importa così tanto di Giuliano? E da quando è qua te non importa di aiutare gli altri? E forse sono bene le cose che girano a scuola Quali voci? Quelle che fai tanto alla Santa Lillina Ma in realtà voi sono fatti al bene Non ti permettere Ragazzi Sentite smettetela ok? Così non andiamo da nessuna parte Perciò calmiamoci Collaboriamo E troviamo questo Qualunque cosa sia Tesoro Non sono io che voglio sabotare l'operazione Se non la smetti guarda Che cosa fai? Mi metti le mani adosso Sappiamo tutti che non ne sei capace Aiuto Mi accanto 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 Questa manetta vale troppo per favorarmi nella palla con te Ma tu non stai mai sotto Basta Rosa Rosa Dacci un taglio Serena Che diavolo ti prende? Da quando è qua sapete che cos'è da me? Credete tutti di conoscermi? Invece non sapete niente di me E non sapete niente neanche di questo antitodo che non esiste Sapete che vi dico? Io mi tiro fuori Basta Me ne vado da qui Prima di andartene Vieni un po' a dare un'occhiata a cosa ho trovato Allora con calma Io andiamo Io sono Angelica Lei è Isabella Tu sei Giuliana Sì ma lo sapranno si chiama No? Perché ha preso una botta in testa No infatti Hanno solo inientato una sostanza non ben identificata Che forse lo cambierà per sempre No per sempre Come sei meno traumatica Magari tu minimizzi troppo Magari tu non ti riferi a niente di Giuliano Ma a me sì Forse a te ho fatto un po' troppo Ma io non sto male Anzi me ne vado proprio a casa No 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 Guarda quando avremo la medicina Ci potremo tutti a casa Stato a me Facciamo un po' di cosienza Se proprio dobbiamo aspettare Volete dirmi com'è che ci conosciamo? Siete mie amiche? Beh diciamo che io e te siamo stati un po' più che amici Però si potrebbe dire che adesso siamo Tipo amici Tipo non credi tesoro Stai zitta? Quindi sei tu? Eh? Sei tu la mia ragazza Cosa? No cioè nel senso non sarebbe proprio questo termine Voi due state insieme Non sono affari tuoi Cioè non ci credo A questo punto cazzo Di vedere il settaggio non sarebbe stata una cattiva idea Tu sei pazza Potrei avere dell'acqua Cosa? Dell'acqua Ma chiedila la tua adorata ragazza Ma scusa Non siamo amici Il minimo che potresti fare è portarmi nell'acqua no? Vai Non voglio E non crede ti faccia troppo dispiacere Finalmente soli Isabella Questa cura l'aggressività smanosa Ti servirebbero per un solo Ma quanti ne hanno? Sono una marea Qui ce ne sono altri Faccio io Senti Riguardo a prima Ti chiedo scusa È che tutta questa situazione mi sta stressando Ma no hai ragione invece È naturale che io non sappia cose da te Ci conosciamo da così poco Però quello che ho visto per ora Mi piace Molto Perciò Vorrei potessimo stare di più insieme Senza il terrore di questa gente Che ci vuole correre dietro Immobilizzarci E vietarci chissà quali sostanze Quando tutto questo sarà finito Spero che tu me lo vorrai concedere Alberto Io Insomma Non mi devi rispondere adesso Sappi solo che oggi sono per te Perciò in queste situazioni Non respingermi Non lo farò Ragazzi Mi sa che l'ho trovato C'è scritto Inietio Inietio mutabilis Non vado un granché in latino Ma credo sia questo Penso che sì È questo Qui dice che va preso Dopo le successive No Entro le quattro ore successive Dall'iniezione Dopodiché il soggetto Inizierà ad avere comportamenti Strani Fino a perdere No Comportamenti aggressivi Fino a perdere la completa lucidità Angelica Se questa è un'altra delle che trovate Guarda Quale trovata? Sono serissimo Quindi è vero? Cioè Dovevo dare il siero E tu Mi sono offerto? Sì E poi L'unico ricordo che ho Riguarda te Credo proprio Che io e te Siamo in qualche modo Legati Beh no Cioè Stavamo cercando di salvare tutti Da questi folli E poi Io parlavo di un altro tipo di legame No Senti Adesso non senti Che non è il caso Di fare questo discorso Quindi Ammetti Che provi qualcosa per me Ammetto che Non mi aspettavo Di saresti Sacrificato per me E ammetto che Non pensavo fossi Così determinato Non mi aspettavo Fossi Così Così come? Così speciale Sei davvero Una bella persona Giuliano E Non me l'aspettavo Non ti aspettavi Nemmeno questo Isa Allontanati Ma bene bene Ma che bel quadretto familiare Lasciano andare Subito Aspettila Canto te l'inventirà Che sai Il cuore del pazzo Non sta capendo più niente Lasciano andare Solo se mi promettete Di non darmi quella roba Ma tu devi prenderla Oh no no Tesoro Tu non sei proprio Nelle condizioni Di poter parlare Giuliano Devi prendere l'antiruto E pazziarei del tutto E se io invece volessi rimanere così È la mia occasione Per essere diverso Nuovo Stai parlando come quella Strabba con il camice Attenzione Non riuscire a dare la roba Non lo vedremo Muovi di piondina Ragazzi La prossima volta Che voglio fare un'audizione Fermatemi Non dirlo a me Se tutto questo Fosse stato ripreso Sarei da premio Oscar Oddio Non ti smentisci mai Nemmeno in queste situazioni Credo proprio Che tu debba prepararti A ritirare quella statuetta Rosa Grazie mille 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 Grazie mille